Sindaco De Zotti, allora Pasqua e Pasquetta, il weekend ormai è alle porte. Che misure adotterete, che aspettative avete rispetto a questo weekend, appunto, considerato il fatto anche che ci sarà attaccato quello del 25 aprile e del 1° maggio, quindi sarà una sorta di prova generale per l'estate. Siamo molto fiduciosi perché sia le previsioni meteo danno il sole nei prossimi giorni, ma anche le previsioni dei nostri operatori danno un buon afflusso nella città, sia di turisti stanziali che di giornalieri. Ovviamente la Pasquetta è sempre un po' la prova generale anche da un punto di vista della sicurezza per la nostra città, quindi ci saranno i classici provvedimenti che ho adottato con specifica ordinanza, appunto di divieto di consumo e detenzione di bevande alcoliche in suolo pubblico. Ovviamente il consumo è sempre consentito all'interno delle attività. Il messaggio che vogliamo dare è quello di usare la città con responsabilità e rispettando la libertà degli altri, ma rispettando anche se stessi. Quest'anno a Pasqua e Pasquetta e fino al 6 maggio, quindi in questo ponte lungo, il prefetto, in accordo con il comune, ha introdotto in via sperimentale anche le zone rosse, che saranno l'area della stazione degli autobus e l'area fra Piazza Casabianca e Piazza Marina, appunto con connotazione zona rossa, quindi sarà data la possibilità alle forze dell'ordine di rafforzare il controllo e anche l'allontanamento di quei soggetti pericolosi e anche di gruppi pericolosi che sono esattamente quel tipo di utenti di Jesolo che non vogliamo, perché Jesolo è una città di divertimento, una città accogliente, accoglie tutte le persone che amano Jesolo, ma nel rispetto di se stessi all'interno di un divertimento sano e responsabile. Tema invece delle locazioni turistiche, proprio oggi pomeriggio ci sarà un importante convegno qui. Qual è la situazione in città? Sicuramente noi non abbiamo problemi di degrado legati ai lucchetti, riguardo a queste modalità di utilizzo delle locazioni, però c'è un tema di compliance, quindi di rispetto anche delle norme. Stiamo vedendo che c'è un lavoro di anche emersione da parte di moltissime realtà che ha portato in questi anni a un aumento quasi del 10% delle presenze delle locazioni che oggi hanno superato il milione e che cubano circa il 21% delle presenze della nostra città. Ovviamente noi cerchiamo attraverso i controlli, quindi ci sarà anche una fase appunto repressiva nei confronti di chi viola la legge, ma anche preventiva di informazione per ricordare che oltre agli obblighi fiscali ci sono degli altri obblighi legati ad esempio al CIN, legati alla dichiarazione delle presenze turistiche degli ospiti e ovviamente dell'assolvimento dell'imposta di soggiorno. Stiamo vedendo che questo lavoro fatto di controlli ma anche di informazione e prevenzione sta dando ottimi risultati. Parlavamo di stagione estiva, che previsioni avete al momento? Attualmente i dati in possesso dell'Associazione Albergatori dicono che a pari data il volume e il numero delle prenotazioni è maggiore rispetto allo scorso anno, 2024, che è stato un anno record, nonostante tante difficoltà abbiamo chiuso con 5 milioni di presenze, 5 milioni e mezzo di presenze, contiamo anche nel 2025 di replicare e addirittura di superare questo dato. Al momento non abbiamo segnali di flessioni da parte del mercato tedesco, quindi sia i problemi di viabilità al ponte Brennero, sia la crisi economica in Germania, sembrano non avere degli influssi sul volume delle prenotazioni, quindi siamo molto ottimisti. C'è anche un contesto internazionale fatto di dazi, guerre commerciali, ma anche di guerre vicino all'Europa. Questo di solito premia appunto le destinazioni più vicine, quindi contiamo che appunto il 2025 sia un altro anno di crescita per Jesolo. Lei parlava poi di spiaggia futura, che cosa si intende con questa espressione e se si lega a questo tema, a questa visione, diciamo, il tema appunto delle spiagge no smoking. Noi ci siamo dotati a partire dal 2023 di un nuovo piano dell'Arenile, visionario, molto moderno, che ha dato degli spunti importanti legati al miglioramento dei servizi sulla spiaggia, quindi l'incentivazione a creare delle aree sportive, delle aree di divertimento, delle aree giochi, all'allargamento degli spazi fra gli ombrelloni in un'ottica di vivibilità e in generale all'innalzamento dello standard di servizio. Abbiamo iniziato anche un percorso legato alla sostenibilità ambientale e al rispetto delle altre persone, quindi a partire dall'estate 2025 sarà in vigore il divieto di fumo in battigia e quindi ci saranno anche dei controlli su questo tema. L'obiettivo è arrivare da qui a qualche anno alla creazione di vere e proprie aree smoking all'interno della spiaggia che siano dedicate appunto a chi desidera fumare, rispettando le altre persone e soprattutto evitando di gettare i mozziconi a terra che sono un grave danno ambientale.
Tema sicurezza, sempre per il periodo estivo, voi arriverete a un organico della polizia locale di 75 agenti. Che misure adotterete quest'estate? Intanto ribadisco appunto questo che è un importante lavoro che è stato fatto in questi anni di rafforzamento dell'organico, proprio perché a partire dal 2017 la sicurezza urbana è diventata principalmente obbligo dei sindaci, delle amministrazioni comunali, e lo facciamo solo con un numero di agenti adeguato. L'obiettivo è quello di arrivare a 80 agenti nell'arco di 2 anni. Sicuramente continueremo a pattugliare il territorio quasi H24, quindi garantiremo delle pattuglie per tante ore durante il giorno e durante la notte. Ci saranno i controlli in funzione antispaccio con 2 unità cinofili della polizia locale. Ci saranno i controlli che abbiamo incentivato sul somministrazione di bevande ai minori, bevande alcoliche ai minori, che in alcuni casi sono anche delle fattispecie penali, oltre che un problema sociale. Rafforzeremo il controllo sul consumo di bevande alcoliche in suolo pubblico. Ci saranno tanti controlli anche rispetto alle stragi del sabato sera, quindi in alcuni sabati inizieremo il turno alle 5 di mattina proprio per fare i controlli a chilometri all'uscita delle discoteche, con l'obiettivo di dare un messaggio di sicurezza percepita ma anche reale in tutta la città. Tra l'altro avete appena ricevuto un riconoscimento, una certificazione importante proprio per il binomio agente-unità cinofila. Esatto, Basco, che è la nostra prima unità cinofila, appunto ha conseguito anche un ulteriore passo avanti proprio nella funzione di contrasto allo spaccio di sostanze stupefacenti. Questo è anche la dimostrazione di un lavoro fatto dalla gente, ma anche di investimento da parte del comando di polizia locale. Grazie.